Allora, Alda, ti sei accordata con i Fieri? Sì, sì, sì. Cosa fate? Meraviglioso. Di modulo? Facciamo meraviglioso, certo. Come mai? O di Negramaro anche, perché lo canto normalmente. Che la versione di Negramaro. Negramaro è molto bella, sì. Perché hai scelto questa canzone? Perché era la canzone di mio marito. Gli piaceva moltissimo. Perché era una canzone che ha un senso fortissimo. Allora... Che è un inno alla vita. Accompagnata dai Fieri, canta, meraviglioso, di Domenico Modugno nella versione di Negramaro. Stonata. Alda Deusanio. Il velo crede che mi è caduto, di notte su di un ponte. Guardando l'acqua scura, con la dannata voglia di fare un tuffo giù. D'un tratto, qualcuno alle mie spalle. Forse un angelo, vestito da passante, mi porto via dicendomi così. Meraviglioso. Meraviglioso. Perfino il tuo dolore potrà guarire poi. Meraviglioso. Ma guarda intorno a te, che doni ti hanno fatto, ti hanno inventato il mare. Tu dici non ho niente, ti sembra niente il sole, la vita, l'amore. Meraviglioso. Il bene di una donna, che ama solo te, è un meraviglioso. La luce di un mattino, l'abbraccio di un amico, il viso di un bambino. Meraviglioso. Alda De Osagno, dal vivo, insieme ai fieri, Lorenzo Candida, Riccardo, Federico, Leonardo. Ma sei bravo?